Ed eccoci qua con un altro video, io sono Issam e questo è lo Yeti 2 Hybrid, che è un robot aspirapolvere a basso costo, costa circa 200 euro su Amazon con il coupon sconto che vi lascio nella descrizione del video. Questo robot ha conquistato tantissima popolarità nell'ultimo tempo perché costa poco e funziona bene, e in questo video andremo a vedere e curiosare sulla tecnologia che c'è dietro a questo robot, che utilizza una tecnologia molto intelligente e molto economica e talmente ovvia che mi fa venire da sorridere, perché tutti i produttori di robot pensano di mappare orizzontalmente le stanze. E cosa vuol dire questo? Vuol dire che il laser continua a girare, spara il laser, c'è uno scanner che riceve le riflessioni del laser così da misurare la distanza e mappa man mano la casa rispetto alla sua posizione. Solo che nella casa ci sono i tavoli, i divani, le sedie, e tutte queste cose qua le spostiamo, quindi sono variabili, variano nel tempo, e questo complica le cose un po' ai robot, e risolvono il problema ovviamente tramite software che man mano si è sviluppato e è diventato molto interessante, specialmente in alcuni robot che sono molto intelligenti, ecco, dal punto di vista del software. E questo attualmente è quello che distingue un robot dall'altro, secondo me, oltre alla potenza di aspirazione, alla batteria, eccetera eccetera, e quindi l'intelligenza. Questo invece ha preso una strada completamente differente, perché utilizza due tecnologie. La prima tecnologia è quella classica del giroscopio all'interno e anche il misuratore di distanza che misura il tragitto che fa il robot rispetto ai dati del giroscopio all'interno. Ovviamente quella è la tecnologia primaria dei primi robot, che non sono molto intelligenti. Perché? Perché non possiamo mappare le stanze e quindi escludere certe zone, o dire al robot di andare a pulire una stanza o una zona particolare nella stanza più volte. Non solo, i robot vecchi che utilizzavano la tecnologia del giroscopio misuratore di distanza, una volta che si sono fermati non riescono a tornare, o magari gli cambiate posizione perché si sono incastrati, non possono tornare alla base di ricarica. Ecco che è nata la tecnologia della mappatura, che, come abbiamo detto, quella più avanzata attualmente è quella a laser. Mentre questo cosa fa? Ha una telecamera che, come potete notare, è direzionata verso il soffitto, ed è questa l'idea intelligente e fantastica, perché ovviamente sul soffitto non abbiamo niente che si muove, non ci sono sedie, non c'è nulla, non ci sono, anche i lampadari sono fissi, non li cambiamo, e così lui guarda sopra e mappa tutte le stanze, così da creare una mappa e quindi pulire le zone che vogliamo quanto vogliamo. Eventualmente, se dovesse incastrarsi o qualsiasi cosa, lo fermiamo, ecco, gli cambiamo posizione, lui riguarda un'altra volta il soffitto e si ricorda dov'è esattamente, dov'è la sua posizione rispetto alla base di ricarica, e torna a ricaricare la batteria automaticamente, molto rapidamente, senza nessun problema. Ovviamente questi dati vengono confrontati con il misuratore di distanza e il giroscopio all'interno del robot per facilitarne lo spostamento. Naturalmente lo Yeti Hybrid, anche se a basso costo, ha tutti i sensori, sensore meccanico, sensore a infrarossi per rilevare gli ostacoli, ha anche 6 sensori anticaduta, eventualmente se avete delle scale rileva le scale e non cade dalle scale. Una cosa molto interessante di questo robot è che è prodotto da Yeti dal punto di vista di software e la parte di intelligenza artificiale, mentre la parte meccanica di aspirazione e tutto è prodotta da Ecovacs. Perché è una cosa interessante? Perché ovviamente Ecovacs è un grande marchio e ha una certa esperienza, ma per me, ecco, una cosa molto interessante è che tutti i ricambi sono compatibili con Ecovacs, e vi faccio vedere la potenza di aspirazione non nel metodo classico, ma facendovi vedere direttamente il cassetto dello sporco quanto è pieno. E questa è una sola aspirazione che ha fatto durante la prima mappatura della casa, ed è davvero sorprendente quanto è pieno. Quindi tutti i filtri, i pezzi di ricambio sono compatibili con Ecovacs, anche il meccanismo di chiusura e bloccaggio della cassetta dello sporco deriva da Ecovacs, che mi piace tantissimo perché
La maniglia blocca e sigilla il cassetto dello sporco, così abbiamo un'efficienza maggiore. Qui abbiamo sempre lo stesso strumento per pulire le spazzole e tutto il meccanismo è uguale, identico a quello dell'Ecovacs. Vi faccio vedere quanto è facile rimuovere i capelli e pulire il tutto. Anche qua questo meccanismo è uguale, identico all'Ecovacs, quindi è molto facile liberare il tutto dai capelli e lo sporco. Lo stesso vale per le spazzole laterali, che sono compatibili con quelle dell'Ecovacs, sono disponibili nel mercato, cosa molto importante. Una volta installata l'applicazione, collegare il robot alla nostra rete wifi, e quindi l'applicazione è molto semplice perché l'applicazione genera un codice QR che dobbiamo far vedere alla telecamera del robot, così da abbinarli, collegarli alla rete wifi e quindi controllare il robot da remoto anche se non siamo in casa, ma anche ricevere le notifiche eventualmente se il robot ha bisogno di svuotare la cassetta o se per esempio il robot è incastrato, eccetera eccetera. Ma se ve lo chiedete, comunque non è necessario avere la rete wifi in casa. Una volta che il robot ha generato la mappa tramite la pulizia automatica, e questo robot è un pochino più macchinoso rispetto a quelli che utilizzano la scansione a laser, perché ci mette 2 o 3 pulizie per riuscire a generare completamente la mappa. Infatti, come potete notare, adesso ha generato la mappa, però non è sicuro al 100% e dice che la generazione della mappa è al 33%. Una volta generata la mappa possiamo aggiungere delle barriere virtuali dove il robot non deve andare e anche etichettare le aree. A questo punto possiamo anche utilizzare la programmazione della pulizia, che sia una pulizia automatica o di una certa area, o ripetere la pulizia di una certa area di più o di meno. Insomma, ci sono tutte le programmazioni che vogliamo. Abbiamo anche la possibilità di abilitare questa opzione, che consiglio di abilitare, perché se il robot finisce la sua batteria mentre è a metà per esempio della pulizia, torna alla basetta automaticamente, si ricarica e poi torna e continua da dove si è interrotto. Ritorno al dock di ricarica. Avvio della ricarica. Possiamo decidere la sequenza della pulizia, per esempio che il robot debba partire da una certa stanza prima e poi andare in un'altra e poi in un'altra, e abbiamo la possibilità di decidere tra 3 potenze di aspirazione, quella standard che è silenziosa, o quella massima, o quella massima più. E nonostante che lo Yeti 2 Hybrid costi solamente 200 euro, è capace di lavare e aspirare contemporaneamente. Infatti qua abbiamo un serbatoio da 240 ml, e se volessi sintetizzare i pro e i contro di questo robot, il primo pro ovviamente è il prezzo, il secondo la durata della batteria, perché abbiamo una batteria da 5200 mAh che dura addirittura 200 minuti alla potenza di aspirazione minima, ma comunque la durata della batteria è veramente fantastica. La terza cosa è che, nonostante che sia a basso costo e molto intelligente, si incastra molto poco e può lavare e aspirare contemporaneamente. L'ultimo pro di non poco conto di questo robot sono i pezzi di ricambio, che come abbiamo detto sono compatibili con un marchio famoso, quindi presumo che saranno disponibili per lungo tempo. Le due cose invece da tenere in considerazione prima dell'acquisto di questo robot: la prima è la mappatura iniziale, solo la prima volta ci mette molto di più rispetto alla mappatura con i sistemi laser. La seconda cosa invece è che qualsiasi sistema di posizionamento ottico necessita di luminosità, quindi funziona meno ovviamente al buio. E come al solito vi lascio il link e coupon sconto a questo robot molto interessante a basso costo su Amazon nella descrizione del video. Se avete domande lasciatele giù nello spazio commenti, vi rispondo appena possibile, e ciao, alla prossima.